Io sento odore di roba da mangiare. No, perché siccome ce l'ho sintetica a bestia, una fame e stianto per davvero. Buono del Twix. Buono. Dai, Marcello. Una cata di rondine, ma sei scemo. Ho capito, ma ho detto sono affamato, c'ho la fame sintetica. Oh, qui ma c'è come sempre cosa, tanto? No, più o meno dei bongi 2 o 3 al giorno. Canne? Ma spinelli dei 7, 8, ma 9, se ti fai bombardoni di assi. Sai cosa? Magari Artoni sarebbe il caso smettessi di farli, perché dall'ultimo ci sono mi è uscito tanto bene. La voce di Paolo Ruffini, che ha riecheggiato prima nelle VHS e poi negli smartphone di tutto il paese negli ultimi 20 anni, adesso è tornata dal vivo per raccontare un fenomeno cult che riesce ad attraversare tempi e generazioni. Io doppio, politicamente corretto, il celebre show di doppiaggio in vernacolo livornese che lo ha reso celebre con Il Nido del Cuculo, è arrivato sul palco della Fortezza di Arezzo per la rassegna Estate in Fortezza. L'unico modo per fare uno spettacolo politicamente corretto è essere scorretti, perché insomma la satira, la cultura, la comicità sono ovviamente politicamente scorretti, e quindi noi siamo correttamente scorretti, insomma è impossibile. Oggi c'è questa moda e bisogna stare attenti a quello che si dice, a quello che si fa, però insomma se uno vuole fare le cose a modo, come si dice dalle mie parti, farle per bene, vuol dire essere scorretti, perché è l'unico, essere scorretti vuol dire anche essere liberi, e fino a prova contraria c'è tanta libertà nell'arte. Per carnevale suonavo sopra i carri in maschera, avevo già la luna e Urano nel leone, come mi casa battiato. Insomma, è uno spettacolo dedicato proprio alla livornesità, alla goliardia, alla volontà anche di andare un po' oltre quelli che sono certi canoni, di andare un po' oltre le righe, sopra le righe, ma anche sotto le righe. Insomma, Livorno è una città che, come questo vento che ci abbraccia sul mare, è libeccio, quello che bagna anche il salmastro degli scogli, e proprio quello ci porta a volare via. La cazzata a Livorno è una forma di liricità, insomma, e quindi siamo molto livornesi, sì. Guarda l'ingegnere, guarda.